Ma queste energie sottili sono composte da una serie di energie che il nostro corpo produce. Vari siti del nostro organismo producono tipologie differenti di energia, le quali, sommandosi tutte insieme, danno origine alla famosa energia sottile. Secondo la medicina tradizionale cinese e la filosofia orientale cinese, queste energie provengono dai vari organi e generano i nostri stati d'animo, come la paura, il coraggio, la tristezza, la gioia e così via. All'origine, questa energia viene incamerata all'interno del nostro organismo attraverso due fonti principali, l'alimentazione e la respirazione. Secondo la medicina tradizionale cinese, queste due energie, estratte dal cibo e dal respiro, si addensano insieme e si concentrano al di sotto del nostro ombelico. C'è una zona ben precisa, in cinese si chiama Dantian, ovvero il campo del cinabro, il luogo dove avviene la trasformazione alchemica della nostra energia. Circa 3 dita sotto il nostro ombelico, infatti, esiste il grande serbatoio dell'energia originale, l'energia che noi attiviamo e raccogliamo mangiando e respirando. Ma questa energia, chiamata originale, non è assolutamente utilizzabile così com'è. Deve essere raffinata, un po' come il petrolio. Noi sappiamo benissimo che se estraiamo il petrolio dal terreno, non possiamo direttamente metterlo all'interno di un'automobile perché non potrebbe andare. Il petrolio deve essere raffinato e trasformato in altre sostanze, in altri prodotti in grado di far viaggiare la nostra auto. Lo stesso discorso vale per la nostra energia originale. Questa energia, per poter funzionare, deve essere trasformata. Ebbene, subito dopo l'uscita di questa energia da questo serbatoio situato sotto l'ombelico, l'energia inonda i nostri organi genitali e prende il nome di energia sessuale. Questa energia assume 2 ruoli importanti nella nostra vita. Uno è ovviamente quello della riproduzione, è quello di tutto il campo riproduttivo del genere umano, ma un altro è molto importante perché è quello che gestisce la nostra rabbia, il nostro furore, la nostra voglia di vivere. Questa energia originale raggiunge gli organi genitali e si trasforma in energia sessuale. A sua volta l'energia sessuale passa sotto il perineo e arriva dietro ai nostri reni. Inonda i reni e la schiena, nella parte lombare, e lì assume un altro nome, energia renale. L'energia renale invece ha un altro compito specifico, quello di darci la forza per stare in piedi tutto il giorno, quella di darci la forza per lavorare tutto il giorno e sentire la vitalità. Tant'è che quando questa energia renale la terminiamo, al fine di una giornata, istintivamente portiamo le mani intorno ai reni, proprio come senso di proteggere questa zona che si è indebolita durante il giorno. L'energia renale a sua volta salirà lungo la colonna fino a giungere alla nuca, in una zona ben precisa che i cinesi chiamano Yuzhen, cuscino di giada. Questa zona qua sotto, che riceve l'energia renale, trasforma questa energia in cerebrale. A cosa serve? Ci serve per pensare, ci serve per studiare, ci serve per essere attenti, per essere concentrati e per ricordare le cose. A sua volta questa energia sale ancora più in alto, inondando 2 particolari punti, uno situato sopra la calotta cranica, uno situato in mezzo agli occhi. E quando questa energia cerebrale giunge in questi 2 punti, assume il nome di energia spirituale, o meglio, quella che noi percepiamo al di là di tutto ciò che ci circonda, il senso di esistenza, il senso di far parte di qualcosa, il senso di essere qualcosa di molto più importante di ciò che pensiamo essere. Questa energia spirituale è quella che ci porta a concentrarci, a sviluppare la meditazione, a sviluppare tutti quegli aspetti di consapevolezza maggiore della nostra esistenza. Infine, queste 2 energie scendono
lungo un canale o meridiano di agopuntura e giungono al cuore. Nel momento stesso in cui questa energia giunge al cuore, gli orientali dicono che noi sperimentiamo il vero amore. Scopriamo l'amore universale, l'amore di noi stessi, o meglio, incontriamo finalmente noi stessi dentro di noi, nel nostro cuore. Questo è l'intero giro che l'energia fa partendo da quella originale fino a giungere a quella dell'amore. L'insieme di tutte queste energie e quindi la capacità che noi abbiamo di sviluppare o meno queste varie energie, sommandosi insieme, producono quella che poi è generalmente chiamata energia sottile, che non è altro che la somma del lavoro di tutti questi siti di trasformazione.